Che bimbo meraviglioso, innocente. Qual è la tua domanda per Mister Spalletti? Ha visto che la cessione di Koulibaly è vicinissima. Aspetta però, aspetta, dovresti fare un periodo ipotetico, però non preoccuparti, vai avanti. Avrete intenzione di puntare su Ostigard o prenderete un altro centrale di difesa? Io l'avevo detto che era tenero, però è lui, ok. Io rimango sempre dello stesso avviso, perché io preferisco sempre Koulibaly a tutti. Anche perché mi viene facile, perché lui, come calciatore del Napoli, è quello che ha la media punti più alta, cioè quando in campo c'è stato lui abbiamo fatto più punti che di tutti gli altri. Poi è chiaro che se lui dovesse scegliere di andare, noi non finiremo mai di ringraziarlo per tutte le cose che ci ha insegnato e per tutto l'aiuto che ci ha dato per essere a giocare in Champions League quest'anno. Lui è una persona buonissima, una persona fortissima, una persona bravissima e il poker di K, perché quest'anno farebbe anche, oltre che ad essere Koulibaly, Kalidou, comandante, sarebbe anche capitano con la K, però se dovrà scegliere cose differenti gli augureremo tutto il più bene possibile, perché lui se lo merita tutto. Grazie Federico e grazie Mister per questa splendida risposta. E guai a chi gli dirà qualcosa se dovesse fare scelte diverse.